Bentornati al Demiurgo del Pensamento. Finalmente ragazzi nel fantastico tutorial sulla PlayStation 1. Qui abbiamo la nostra console originale. Questa è una PlayStation 1 FAT, quindi il primo modello diciamo. Esiste anche altri modelli. Questa in particolare è la versione 5004, quindi la versione italiana PAL. Allora, questa è una console che ho comprato su eBay a circa 30 euro e ha il mod chip installato. Per quanto riguarda la PlayStation 1 non ci sono modifiche di tipo software. Dopo, più avanti nel video, vi farò vedere altre alternative di modifica, ma ragazzi quello che vi consiglio io appunto è o giocarci da SD con una flash drive che si chiama PSIO, che vi mostrerò più avanti nel video, quindi continuate a guardare il video più avanti, che si attacca qua dietro nella porta parallela, ma dovete avere un modello di PlayStation 1 compatibile. In questo caso la versione 5000 della PlayStation 1 FAT ha la porta parallela dietro e quindi io posso metterci il PSIO, infatti più avanti lo comprerò. Altrimenti ragazzi dovete avere il mod chip installato. Dopo vi metterò una guida per far vedere come installarlo. Io non sono un intenditore di modifiche hardware. Ho comprato questa PlayStation 1 a 30 euro su eBay Italia, già modificata col chip, quindi legge i CDR masterizzati, ok? Quindi possiamo giocare ai giochi di backup masterizzati. Dopo più avanti nel video vi mostro come masterizzare i giochi, come giocarci. Cosa bisogna avere? I CDR della Verbatim o della Sony che abbiano come codice manufacturer ID MCC, cioè Mitsubishi Chemical Corporation. Quindi ragazzi, qui abbiamo la nostra console, abbiamo accesa, abbiamo le due memory card, abbiamo il controller Sony PS1 originale, vanno bene anche quelli della Play 2, quindi quelli, i DualShock. Io adesso qui per comodità ci ho messo questo qui che non è un DualShock ma è proprio il controller originale della PlayStation 1, non c'erano le levette all'epoca, ci ho messo sta protezione in gomma. La console è accesa, qui ragazzi, qui vedete, qui c'è la memory card, come vedete posso giocarci su 3 schermi. Facciamo exit. Allora, la console è accesa e adesso dopo catturo l'immagine, anzi adesso voglio già catturarla, quindi aspettate che metto la scheda di cattura per poi catturare l'immagine. Quindi la vedo sia sul tubo catodico, abbiamo un cavo SCART RGB Pack a Punch Pro Cable Syncom Luma della Retro Gaming Cable. Ci metto il link in descrizione per vedere la massima qualità, perché la PlayStation 1 come massima qualità video ha l'RGB SCART. Ecco, la risoluzione della PlayStation 1, abbiamo l'OSC, è nei menu di alcuni giochi, anche nel menu principale è 576i se è PAL o 480i se è NTSC, e durante i giochi nella maggior parte del gameplay è 288p se è PAL e 240p se è NTSC. Allora, poi adesso la metto in 4 terzi perché abbiamo l'M Classics, che è uno scaler che mette in 1080, mettiamolo in modalità retro, così anche qua la vediamo in 4 terzi come corretto che sia per i giochi di questa generazione, quindi i giochi della quinta gen, quindi PS1, Saturn e Nintendo 64. Adesso vi faccio vedere i dischi, dopo più avanti col tutorial vi farò vedere, aspettate un secondo, come masterizzare tutto il resto. Adesso qui c'è il Saturn, aspetta che non mi ricordo di messo qui la PlayStation 1. Quindi ecco ragazzi i nostri giochi della PS1, le ISO di backup. Allora abbiamo, vi faccio vedere appunto, ci vogliono questi qua della Verbatim, questi qua che sono col codice regionale CDR MCC Mitsubishi Chemical Corporation, oppure sempre della Sony con il codice MCC. Allora facciamo vedere subito un gioco, vi faccio vedere Medieval perché è il mio titolo preferito. Dopo più avanti nel tutorial vi faccio vedere come masterizzare, assolutamente.
importante, perché questo, ragazzi, è un gioco che è multitraccia, se non sbaglio, ed è anche protetto, sicuramente protetto. Quindi per masterizzarlo ho dovuto applicarci la patch anticopia e ho dovuto masterizzare il gioco che la ISO, l'immagine era in formato CCD QIMG sub. Vi farò vedere poi più avanti in tutorial come fare. Ora vi mostro il gioco e dopo vi mostro vi mostrerò anche come emularlo su PC. Quindi chiudiamo la console, mettiamo che carichi, vediamo il controller, aspettiamo che carichi. Ecco, il mod chip sta funzionando, come vedete si vede in 4 terzi su tutti i televisori, quindi tubo catodico e i due TV HD, una più piccola e una più grande, una da 22 pollici, l'altra da 40. Forse adesso no, ecco, è partito, sì. No, perché sennò mi devo riavviare. Ha cambiato la risoluzione, ora metto registra. Allora, sul tubo catodico vedete c'è molto meno. Allora, praticamente, ragazzi, il tubo catodico è la più veloce a visualizzare l'immagine. Poi c'è questa qua HD da 22 pollici che è appena più lenta, e questa, ragazzi, è la più lenta, perché più una TV è grossa più ha ritardo. Tutte sincronizzate. Aspettiamo che il gioco parta, poi mando la registrazione. Ecco, adesso mando la registrazione. Appena si visualizza. Ecco, ora la registrazione, quindi anche voi potete vedere il titolo. Se lascio questa qua. Sì. Vediamo il controller. Potete vedere tutto quanto. Aspettate che mi giro verso di me. Ecco, così. Perfetto. Allora, come vedete, ragazzi, la qualità di immagine è ottima, perché abbiamo il cavo SCART RGB punch. Adesso qui, ragazzi, lagga perché? Perché ho masterizzato il gioco seguendo un tutorial che è sbagliato. Allora i video laggano, ma io più avanti in questo video vi mostro come non far laggare i video. Il segreto, ragazzi, è masterizzare non la velocità massima, come dice quel tutorial lì, ma masterizzare la velocità 4x, massimo 8x, cioè la minima che il vostro masterizzatore consente. Il gioco andrà lo stesso, ma lagherà nei filmati. Quindi è molto importante masterizzare a 4x, 8x, o comunque il minimo che la vostra console, cioè il vostro masterizzatore vi consente di fare, altrimenti lagga il filmato, come avete visto prima. Tutto il resto è perfetto. Soprattutto con alcuni giochi. Guardate, ragazzi, se questo gioco non fosse allora, guardate, normalmente questo gioco è protetto e ha anche le sottotracce, quindi quando voi finite questo livello, la collina del cimitero su console, se voi lo masterizzate, anche se ce l'avete in formato perfetto CCD QMG sub, il gioco si interromperà dopo questo livello. Ma io adesso vi faccio vedere che, visto che ho applicato la patch anticopia, il gioco sarà come originale, quindi non si bloccherà. Questa è la versione italiana, ovviamente. Questa è una copia che ho reperito da Domus Station ed è perfetta. Qui, ragazzi, stiamo registrando la console originale. Vedete, tutto perfetto. Abbiamo anche i miglioramenti grafici, sia di risoluzione che di anti-aliasing, che di colori, che di nitidezza, che l'M Classic ci dà. Questo scaler, abbiamo sempre un'immagine in 4 terzi, quindi viene mantenuto l'aspect ratio, a differenza dell'M Cable che io ho cambiato con questo qua, con l'M Classic, perché è una versione aggiornata dell'M Cable, perché l'M Cable stracciava 16 noni, non rispettava l'aspect ratio, poi aveva dei filtri più balordi. Invece questo qua ha i filtri migliori, è più veloce e manda in 1080 60 fps, e puoi scegliere se mettere modalità retro, quindi in 4 terzi, oppure modalità moderna in 16 noni. Con i giochi vecchi va messo in modalità retro, ovviamente. Adesso vi faccio vedere il prossimo livello che non si blocca. Quindi avete visto la qualità dell'immagine, il cavo SCART RGB, guardate che qualità. Ecco, di solito quando arrivate qua, se il gioco non è stato patchato o non è originale, viene l'icona di un disco col punto esclamativo. Invece qua, guardate, si entra perfettamente. Quindi vuol dire che il gioco è stato masterizzato correttamente, la ISO corretta e tutto il resto.
faccio vedere i colori stupendi che la console manda in RGB Sky. Guardate che colori, guardate queste vetrate, guardate che colori meravigliosi, guardate che rosso, che viola, che blu, è veramente cavo scarta RGB è di qualità. Comunque avete visto, tutto perfetto, non lagga niente, il gioco è fluidissimo. Nonostante sia stato masterizzato a velocità elevata, quindi solo il video lagga, se voi lo masterizzate in 4x8x neanche il video, i filmati laggano. Però vedete il gameplay è perfetto. Quindi ragazzi la risoluzione nativa sarebbe 288p, ma noi la vediamo 1080 in questa qualità. Poi anche perché c'è l'OSC. Comunque ragazzi, avete visto, tutto è perfetto. Ora io direi di passare al tutorial vero e proprio. Qui vabbè, mi ha rubato il bastone. Passiamo al tutorial vero e proprio, in cui vi mostrerò come masterizzare i dischi, come ottenere le ISO in modo corretto, dove reperire le ISO di backup, dove trovare l'archivio di tutti i giochi multilingue e non, come masterizzarlo come mettere i giochi PS1 sulla PSP, come metterli sulla Play 3 e tutto il resto. Benissimo ragazzi, dopo avervi mostrato l'hardware, quindi la console, dopo avervi un minimo spiegato il tipo di mod chip, quindi vi ripeto, quella della PlayStation 1 è una modifica di tipo hardware, a meno che non compriate il PSIO, che vi mostro subito qual è. È questo qua ragazzi, PSIO. Tra l'altro ci hanno fatto un bellissimo video anche quelli di My Life in Gaming, ma anche Metal Jesus. Ragazzi, PSIO è questa. È una cartuccia flash, una flash drive praticamente, una cartuccia che si attacca nella porta parallela della vostra PlayStation 1, ma dovete avere il modello che ha questo tipo di porta parallela. Come vi ho detto, alla PlayStation 1 ci sono almeno 5 modelli. C'è il modello 1000, il modello 5000, il 3000, poi c'è la Slim che sarebbe la PS1, che è ancora diversa. Voi dovete avere, se volete il PSIO, quindi usare la SD sulla vostra PlayStation 1, dovete avere il modello di PlayStation 1 che abbia la porta parallela, che è questo tipo di porta qua, questa qua, appunto. Cosa ci permette di fare PSIO, questa flash cartridge? È come una cartuccia Everdrive in sostanza, ci permette di vedere istantaneamente i giochi e giocarli da una scheda SD sull'hardware originale, quindi sulla console originale, senza bisogno di avere mod chip. Ma cosa serve? A differenza di tutte le altre Everdrive delle altre console, ragazzi, bisogna fare una saldatura hardware anche qua. Quindi la PlayStation 1, per quanto ne so, a livello di modifiche fatte bene, perché c'è anche il metodo dello swap, quindi nel senso c'è il metodo di mettere un disco originale e poi toglierlo, metterci quello quando c'è la schermata del BIOS e poi metterci uno masterizzato, viene letto, però si usura la lente ragazzi. Secondo me il metodo di modifica definitiva è quello senza ottica. Ecco perché in tutte le mie console poco alla volta sto cercando di sostituire l'ottica con l'SD o l'hard disk. Infatti nel caso del Nintendo 64 non ci sono problemi perché va già di SD, nel caso del GameCube va di SD, nel caso dell'Xbox il primo, ma anche la 360 modificate RSH vanno da hard disk, nel caso del Saturn c'è il Real Phoebe che legge da SD, nel caso della PlayStation 2 abbiamo la modifica col cavo crossover che con l'Open PS2 Loader, quindi va tutto da hard disk anche lì tramite cavo crossover. Dal Dreamcast, col Dreamcast abbiamo il GDEMU che è un emulatore di unità ottica, quindi funziona anche tutto lì da SD. E cosa manca? La PlayStation 3 ovviamente c'è l'hard disk, la Wii U c'è l'hard disk. Ragazzi, PSP, PS Vita, 3DS, 2DS, New 3DS hanno tutti l'SD. Diciamo che la più complicata da questo punto di vista è la PlayStation 1, perché a meno che non vi accontentiate di giocare ai giochi PlayStation 1 sulla PS3 o sulla PS2, ma sulla PS2 ragazzi funzionano soltanto se avete il mod chip oppure
quindi una modifica hardware sulla PS2, oppure c'è un emulatore PS1 per PS2 che si chiama Pop Starter, che funziona con FreeMake Boot, ma io non lo consiglio perché è una menata, è abbastanza complicato e non funziona bene. Quindi se volete giocare senza usare un disco, un CDR, quindi senza unità ottica, o installate il PSIO sulla vostra PS1, che secondo me è la soluzione migliore perché da hardware originale non ci sono mai problemi, oppure vabbè emulate da PC, ok? L'emulazione PS1 dopo vi mostro com'è, è ottima su PC, ma se volete hardware originale installate questo, dovete comprare questo, altrimenti vi accontentate di una PS3 che è molto semplice. Una volta che l'avete modificata, dovete avere il modello giusto, cioè farò un video anche sulla PS3 ragazzi. Nel mio caso sono una PlayStation 3 Slim 2000, versione 2000, quindi è modificabile con il custom firmware. Ci ho messo il rebug, funzionano sia le ISO PS2 che le ISO PS1, quindi non ci sono problemi. Quindi vi consiglio, se volete le cose semplici, prendete una Play 3, si vede molto bene, molti giochi funzionano, a patto però che patchate i titoli, dopo vi farò vedere. Comunque questo ragazzi è PSIO, ecco, da qua si compra, vedete ci sono le news, le novità. Adesso qua c'è la rete un po' lenta, vediamo se parte. Esatto. Qui sono le feature, potete leggere tutto tranquillamente. Questo è il sito ufficiale, poi lo potete comprare anche da altre parti, però questo è il sito ufficiale. Se non capisco perché è molto lenta la rete. Qui vi spiega tutto, supporta i bin, le ISO, i CCD, i vari tipi di SD. Qui c'è il menu, vi fa vedere come funziona. Questo è il chip che va saldato ragazzi. Io quello che vi consiglio, a meno che non siete esperti a saldare, è comprare una PlayStation 1 con già installato PSIO. Ecco, qui facevano un servizio dove ve lo installavano, adesso non lo fanno più, vedete? Comunque questa è la cartuccia, si compra da qua, si compra da qui. Questo è il video dove mostrano, dopo vi faccio vedere, questa è la cartuccia, si compra qua, vedete il prezzo è questo. Le Everdrive costano parecchio, lo sappiamo tutti, però se volete fare una cosa fatta bene fate così, se no prendete una Play 3 ragazzi. Oppure masterizzate sulla PS1 se avete il mod chip. Quindi io vi consiglio di comprare o una PS1 già col mod chip, se non ve ne intendete, se volete masterizzare i CDR, o altrimenti comprare una PS1 con già installato il PSIO, questo chip, e quindi già con la cartuccia. Ecco, quindi vi mandano questa cartuccia, lo switchboard kit che va saldato, i documenti, ci sono informazioni di spedizione, tutto quanto, vedete? Le varie foto. Proviamo a vedere una PS1 PSIO, vediamo cosa dicono, perché l'avevo trovata a suo tempo su eBay mi sa. Vediamo un po', l'avevo trovata a suo tempo. No, questo non è installato. Ecco, questa è già installata, vedete il prezzo è parecchio alto, anche questa qua guardate, i prezzi sono alti come potete vedere, sono parecchio alti. No, ho sbagliato, ecco, sono parecchio alti, e infatti questa è quella che costa di meno. Ragazzi, una PlayStation 1 con già installata la cartuccia PSIO, vedete dietro c'è l'SD, PlayStation 1 FAT, sarà, non so che modello sia. Ah, c'è scritto qua, è una 7001, quindi va benissimo perché c'è la porta parallela, è come nuova, però vedete i prezzi, purtroppo sono dollari, quindi togliete con un po', questi sono i prezzi, non so cosa dirvi. Anche questa uguale, qui col manuale e tutto. Quindi ragazzi, qui ve la installano, però non so quanto sia affidabile, è un po' un azzardo fare queste cose, però bisogna fare così. Poi ragazzi, per quanto riguarda il cavo RGB SCART, vi faccio vedere questo sito che ve l'avevo già mostrato probabilmente, però ve lo faccio vedere. Allora, questo è il sito migliore per quanto riguarda la cavetteria delle retro console, retro gaming cables per l'Europa sto parlando, perché è dell'United Kingdom, quindi della Gran Bretagna.
ci sono tutti i cavi migliori di ottima qualità, cavi SCART, cavi component e tutto il resto. Vedete diviso in sezioni, vedete Sony, fate PlayStation 1, ma anche PlayStation 2, poi c'è Nintendo, c'è GameCube, Nintendo 64, tutto diviso in categorie, la Wii, il Dreamcast, per esempio, il Saturn, i vari accessori, i vari SCART, adattatori SCART che io ho nel mio setup, tutti i cavi SCART che vi ho già spiegato in un altro video, l'Xbox originale, il FrameMeister, i cavi component, per esempio. Vedete l'Xbox originale, tutti i suoi cavi, cavo SCART, cavo component. Vedete, adesso faccio vedere, PlayStation 2, nel caso della PlayStation 2 c'è anche il cavo component. Ragazzi, i prezzi sono elevati, ma io faccio dei tutorial di qualità elevata. Dopo ognuno fa quello che vuole. Io consiglio il meglio, poi ognuno fa come può. Per esempio, nel caso della PS2, questo è il cavo diciamo più economico, ma il migliore. Questo qua è proprio quello base. Questo è il cavo RGB SCART Pack a Punch Sync on Luma, quindi è il migliore per la PlayStation 2, fatto apposta. Guardate, RGB video, composite video, appunto il cavo composite, guardate la differenza. Sembra poco, ma in realtà non è. È doppiamente schermato perché è un cavo pack a punch. Io prendo tutti i cavi pack a punch, scegliete la lunghezza, lo comprate, le review sono molto alte, eccetera. Vedete del Dreamcast addirittura hanno fatto un cavo component, perché se ne intende il Dreamcast, c'è l'uscita VGA. Hanno fatto un cavo component e un cavo RGB SCART ottimo, questo qua che vi permette di avere 480p attraverso lo SCART. Qui ci sono altri cavi component, un po' di tutte le console. Ma andiamo alla PlayStation 1. Come vedete, allora il cavo corretto per la PlayStation 1, a meno che non vogliate usare il Gunco, quindi per sparare le pistole apposta, io vi consiglio questo qua. Questo è il cavo corretto, perché è il cavo della PlayStation 1 RGB SCART Pack a Punch Sync on Luma, che è il tipo di cavetteria corretta per la PlayStation 1 e anche per la PS1, quindi la PlayStation 1 Slim. Si vede benissimo, è schermatissimo ragazzi, è quello che vedete nelle catture. Tutte le mie catture dei video, dei tutorial del mio canale ho sempre usato questi cavi, quindi vedete la qualità elevatissima. Questo è il cavo corretto, questo ve l'ho spiegato. Qui c'è un bellissimo video che vi consiglio di guardare su come funziona il PSIO su questo canale, che io seguo sempre, My Life in Gaming. Vi fa vedere come installare i giochi su SD, vi fa vedere tutte queste cose. Infatti vi fa vedere dove vengono selezionati i file. Questo è il menu di caricamento. Questo è il menu di caricamento, vedete ci sono i file bin e Q, i vari tipi di formati, e c'è il caricamento. Io ancora non l'ho, ma quando l'avrò magari si farà una recensione. Questo ragazzi per quanto riguarda queste cose. Ora passiamo alla parte prettamente software. Allora, torniamo alla masterizzazione e alle ISO, alle file immagine. Allora, innanzitutto ragazzi, questo è il sito migliore per quanto riguarda la PlayStation 1, soprattutto per quanto riguarda le ISO, i giochi PlayStation 1 italiani. Perché? Perché questo è un database dove ci sono tutti le uscite dei giochi PS1, PS2 e PSP. Vedete? Per esempio PSP, vedete? NTSC giapponesi, NTSC americani e PAL della PSP, tutte le uscite, ogni gioco, il codice con cui è uscito e le lingue che ha. Guardate, questa è la PSP, questo è il catalogo Sony completo del retro gaming. Questa PlayStation 2, ci interessa il PAL, vedete, è quello che io ho usato per fare i tutorial precedenti. Per esempio Ape Escape 2, che ne so, vedete? Vedete, è uscita una versione inglese, una versione francese, una versione italiana, una versione tedesca e una versione spagnola in Europa. Però vedete, Ape Escape 3 è uscito con un solo codice da multilingua. Una volta i giochi non è come adesso che escono subito multilingua, a volte anche le versioni americane valgono anche per l'europeo, perché non esiste più la suddivisione PAL NTSC. Questo non esiste più dall'epoca della 360, della PlayStation 3 e della Wii. Ma dalla sesta gen indietro, soprattutto nella quinta e nella sesta gen, era così. Cioè, per quanto riguarda l'epoca PS1, Nintendo 64, Saturn e Dreamcast, Xbox, GameCube e PS2, c'era questo fenomeno, no? Che molti giochi uscivano in versione, cioè per un gioco usciva in 5 versioni differenti in Europa. Che ne so, vogliamo Final Fantasy X per esempio, faccio vedere subito Final Fantasy X, ecco il 12, guardate, cioè
vedete, Final Fantasy VII Dirgero Cerberus è uscito multilingue, ma Final Fantasy X è uscito in ben 5 versioni anche lui, e quindi è anche molto difficile adesso reperire le ISO di backup in rete se la volete italiana, perché è chiuso il mio Paradise, è chiuso tutto, io mi sono fatto il backup prima e quindi a posto, ma è molto difficile, probabilmente dovreste accontentarvi della versione inglese oramai, perché è difficile. Quindi qui c'è il database, questo ragazzi è il database da PlayStation 1, questo qua. Andiamo in PAL, che è quello che interessa a noi, anche qua tutti i giochi PS1, se poi voi cliccate su info per esempio, andate qua, c'è le copertine, il numero dei CD, vedete questo 2 dischi, la lingua, degli screenshot, delle impostazioni da mettere sull'emulatore per PC e tutto il resto, le copertine, ho già detto, eccetera. Quindi usate sempre questo database come riferimento, vedete per esempio nel caso di Medieval, vedete? La versione italiana è questa, è la SCES 01494. Questa è la versione italiana, c'è un disco, vedete? C'è scritto tutto come faranno girare l'emulazione, eccetera, eccetera. Questo è il database da cui prende riferimento per le ISO. Per quanto riguarda il mod chip, io vi consiglio, se volete installare il mod chip per masterizzare i giochi su CDR, perché non avete comprato una PS1 modificata, ma io vi consiglio di comprare, se volete, l'unità ottica, usare i dischi, che è la cosa più economica, invece di usare il PSIO, di prendere una PS1 già col chip. Io l'ho pagata 30 euro, quella eBay è nuovissima, perfetta, col chip già installato e legge tutti i CDR. Però qua c'è una guida per installare il mod chip, la guida definitiva, ma io non me ne intendo tanto, quindi dell'hardware così, queste modifiche. Comunque, questo ragazzi è Domus Station, è un sito italiano fatto da un appassionato della PlayStation 1 e dei retro games in generale, che per miracolo è ancora online. Io sono ancora molto contento che ancora non l'abbiano buttato giù, io spero ci stia sempre, perché è uno con le palle questo qua. È il massimo intenditore per quanto riguarda le immagini e le ISO PlayStation 1, ragazzi, perché tutto quello che so lo devo a lui, a questo sito. Qui trovate delle guide in PDF, degli emulatori, quindi emulare i giochi PS1 su PC, per creare le copie e masterizzare, che adesso vi farò vedere come si fa, creare una copia di backup da un gioco originale e masterizzare un disco masterizzato in CDR, e poi altri articoli extra, varie guide dei giochi. Allora, partiamo da qua. Come si fa? Allora, in rete trovate le ISO PS1, si trovano in vari formati. Si trovano in formato ISO, che ragazzi scordatevela, cioè se trovate il gioco PS1 per quanto riguarda la quinta gen su disco, quindi escludiamo il Nintendo 64, ma Saturn e PS1, le immagini dei giochi devono essere in questi formati, devono essere in bin Q, come qua, c'è il bin che sarebbe l'immagine vera e propria, il Q che è il file di avvio, oppure deve essere, che è il formato migliore, CCD Q IMG sub, che è il formato clone CD, che è quello che copia le protezioni dei giochi, perché ragazzi nella quinta gen i giochi hanno le protezioni e dopo invece le hanno tolte. Nella PS2 ancora c'è qualcosa, ma per quanto riguarda Saturn e PS1 ci sono le protezioni anticopia che possono essere rimosse in vari modi, dopo vi spiego come. Oppure basta, quindi o bin o Q o CCD Q IMG sub. Il migliore, allora, se il gioco ha le protezioni, se è un gioco protetto, ci vuole il formato CCD Q IMG sub, perché ha le protezioni clonate, il formato di Clone CD Premium, che si ottiene, vi farò vedere come. Altrimenti, se è un gioco non protetto, nel caso di, che ne so, Crash 3, ecco, Crash Bandicoot 3, va bene bin Q, ma il Q ci vuole perché il Q contiene le informazioni delle sottotracce audio. Quindi se un gioco, mettiamo che non è protetto, lo avete in formato ISO, non va bene perché nell'ISO non ci sono le informazioni da cui il gioco deve leggere le tracce audio. Quindi per esempio fate Crash Bandicoot 3 non è multitraccia, quindi è una sola traccia audio e non è protetto, quindi se lo aveste in ISO andrebbe bene, ma che ne so, adesso non mi viene in mente nient'altro, però ci sono dei giochi non protetti e multitraccia che se voi li giocate, che ne so, il formato ISO vanno perché non sono protetti, non hanno la protezione anticopia, ma vi mancano le tracce audio, oppure sono sballate, messe male. Quindi il modo migliore è avere il bin e il Q, che è il formato diciamo di seconda scelta, che va bene se il gioco non è protetto. Se invece il gioco è protetto, assolutamente in CCD Q IMG sub.
Poi ragazzi, se voi avete un gioco in formato BenQ e non c'è modo di reperirlo in rete o di farlo, di realizzarlo in formato CCD, QMG Sub, come si fa? C'è un sito bellissimo che si chiama Console Copy World che ha le patch anticopia. Ce le ha della PlayStation, della PlayStation 2, della PSP. Allora, PSP no, perché non ne ha. Queste qua sono delle patch d'altro tipo, anche questa qua dell'Xbox, del Dreamcast. Per quanto riguarda la PlayStation 1, che è l'unica cosa che ci interessa, che ne so, guardate. Appunto, andiamo su Final Fantasy, per esempio. Final Fantasy, guardate, Final Fantasy 8 che ha la protezione, vedete? Ci sono ben tutte queste patch. Noi dobbiamo prendere, abbiamo la versione italiana, vedete, c'è il Protection Fix dei BUD, fatto dai BUD, ma c'è anche quello sempre dei BUD di questo gruppo di hacker. Questo qua fa Protection Fix, quindi vi rimuove la protezione. Quindi mettiamo che avete l'immagine l'ISO, cioè l'immagine in formato BenQ, ma l'avete appunto BenQ. Sappiamo che Final Fantasy 8 è protetto. Come fate a sapere se il gioco è protetto, ragazzi? Andate su questo sito, andate qua, lo cercate per ordine alfabetico. Se non c'è, vuol dire che non è protetto. Se c'è una patch protezione, vuol dire che il gioco è protetto, quindi va applicata se lo avete in BenQ. Altrimenti, se lo emulate da PC, lo fate andare in CCD, Q e MG Sub e non avete problemi, perché lì le protezioni sono comprese. Ma se avete Final Fantasy 8 che è protetto ed è anche multitraccia, quindi il peggio del peggio, in formato BenQ italiano, e non lo riuscite a trovare in altro modo, potete giocarlo sia su emulatore che masterizzarlo su console originale tramite le guide che vi dirò poi, applicandoci una di queste patch. Bisogna applicare la patch che sono in formato PPF usando il programma che dopo vi faccio vedere. Allora, potete scegliere questa qua, avete la versione italiana, quindi o scegliete questa che ha la Protection Fix, quindi rimuove la protezione più 146 trucchi, i trainer sono i trucchi, oppure semplicemente la rimuove la protezione. In questo modo potete giocare la vostra coppia di Final Fantasy 8 italiano in formato BenQ, non per forza CCD, QMG Sub, senza che il gioco si blocchi per via delle protezioni anticoppia. Potete giocarlo sia su emulatore PC della PlayStation 1, ma anche sulla PlayStation 1 originale, che sulla PlayStation 3, eccetera eccetera eccetera, perché anche sulla PlayStation 3 i giochi protetti non vanno patchati, è come se fossero masterizzati sulla PS1, vanno trattati in quel modo qua. Allora, quindi ci sarà un file, quando voi cliccate qua fate download, un file PPF, dovete usare questo programma, il PPF Omatic, che è quello che applica quel tipo di patch qua, è molto semplice. Ecco, questo è il sito di riferimento per sapere se un gioco è protetto o no. In ogni caso andate qua, cioè vedete questa lista Protected Games, e vi dice i giochi protetti europei, giapponesi, americani e anche quelli non protetti. Quindi vedete qua ci sono quelli protetti europei che hanno la protezione. Vedete Spyro 2, Spyro 1 non ce l'ha, ma Spyro 2 e Spyro 3 sì. Quindi Spyro 1, per esempio, potete giocarlo se l'avete in ISO, perché la fortuna di Spyro 1 è che anche non è multitraccia, ma ha una sola traccia audio, quindi non c'è problema anche se avete l'ISO. Ma io, ragazzi, per la PS1 non ve lo consiglio. L'ISO va bene per i giochi PS2, Xbox, tutto il resto. Addirittura alcuni PS2 non va neanche bene, perché quelli su disco, tipo, che ne so, Time Splitter 1 o Maximo, che sono... No, Maximo no. Time Splitter 1... e Crash Bandicoot, l'ira di Cortex vanno in BenQ perché sono formato CD, perché la PlayStation 2 ha anche i giochi in formato CD. Quindi l'ISO lasciatela dalla sesta gen lasciatela per i giochi della sesta gen in poi. Per quanto riguarda la quinta gen, usate o BIN o Q se non è protetto, altrimenti CCD, Q, IMG Sub. Altrimenti applicate la patch anticopia nel BenQ se la trovate. Quindi Spyro 1 potete averlo in BenQ e va bene, senza applicarsi patch, perché non è protetto. Oppure anche il CD QMG Sub, che sarebbe ancora meglio, ma non è necessario. Invece Spyro 2 e Spyro 3 o lo giocate assolutamente in formato clone CD, quindi CCD, Q, IMG Sub, altrimenti se avete in BenQ dovete applicarci la patch corretta anticoppia, altrimenti vi si blocca a un certo punto, o all'inizio o durante il gioco si verificano degli errori. Questi invece sono giochi non protetti europei, guardate quanti sono, per fortuna sono i più non protetti dei protetti, ma quelli più belli sono sempre protetti. Questi qua non sono protetti, ecco. Questa è la guida di riferimento. Poi andiamo qua. Allora, a volte in rete trovate
per quanto riguarda il bin queue, il formato bin queue, a volte trovate delle ISO che hanno un solo queue e tantissimi bin. Questi qua sono giochi, sono immagini fatte con un programma che si chiama ISO Buster, che bisogna correggerle, cioè bisogna rendere tutti i bin, che sarebbero le tracce, quindi le multitracce sono in formato bin, le tracce audio vanno rese in un unico bin, quindi dovete alla fine ottenere da tutte queste bin, track 1 bin, track 2 bin e un queue, dovete avere un solo bin e un solo queue, quindi tutti questi bin vanno riuniti in un unico bin e tutte le informazioni dei singoli bin che c'erano prima vanno messi dentro la traccia queue. E questo tutorial ve lo metto in descrizione, vi spiega come fare nel caso avete questo tipo di immagine, ecco. Comunque facciamo questa cosa prima. Allora, bisogna avere il programma Clone CD Premium, in particolare questa versione che c'è scritto. Allora, questa guida, ragazzi, ve la leggete tutta, perché adesso non posso perderci troppo tempo a spiegare tutte queste cose. Ci sono tutte le impostazioni di programma per avere le immagini PS1 corrette, senza problemi, sia per gli emulatori che per la console originale, che giocare sulla PS3 e tutto il resto, che sulla PSP, tutto il resto. Ecco, bisognerebbe spiegare anche per la PSP come giocare i giochi PS1 sulla PSP, ma questa, ragazzi, sarà una guida a parte, perché altrimenti diventa molto impegnativa la cosa. Fatto sta che per giocare sulla PSP ci vuole un programma che si chiama PSX for PSP. No, aspettate. No, non mi ricordo più come si chiama. PSX to PSP. Eccolo. Esatto. PSX to PSP 1.4.2. Questa è la versione corretta. Ci sono varie guide. Comunque, ragazzi, è molto semplice. Dovete applicare la patch. Allora, legge sia il formato CCD QMG sub che quello BinQ. Ma se ce l'avete in CCD QMG sub o BinQ, ragazzi, dovete comunque patchare il gioco, perché quando masterizzate il gioco per giocarci sulla console originale PS1, sulla PS3 o sulla PSP, quindi sulle console, non da emulatore, bisogna sempre applicare la patch anticopia, se il gioco è protetto. Se invece giocate da emulatore, se lo avete in BinQ e è protetto, va applicata la patch. Se invece l'avete in CCD QIMG sub, non va applicata, perché l'emulatore legge le protezioni che sono comprese nel sub e nel CCD. È complicata, ragazzi, io sto cercando di renderla semplice. Comunque, con questo programma qua sulla PSP si prende l'immagine che è BinQ o CCD QIMG sub, dopo averci applicato la patch anticopia, se il gioco è protetto, che va scaricata sempre da quel sito qua, e ci sono delle impostazioni, c'è da mettere il nome, il codice lo mette automaticamente e viene convertito in un file che si chiama eboot, che va messo nella cartella PSP Game e il gioco parte sulla PSP. Torniamo a noi. Allora, le ISO, come si fa ad averle corrette? Bisogna avere due programmi, Clone CD Premium, la versione in particolare questa 5.3.2.0, e bisogna avere Diamond Tool, che è un montatore di immagini virtuali. Allora, vedete, la differenza nelle qualità delle copie dei nostri giochi la fanno tre cose, i giochi PS1, la fanno la qualità del nostro masterizzatore, ovviamente, il programma usato, quindi Clone CD Premium, e le impostazioni con cui l'abbiamo masterizzato. Ecco, ci sono giochi, vi spiega tutto. Vedete, aprite il programma, andate su strumenti, mettete le impostazioni col buffer al minimo, cioè 1.20, poi dovete mettere salto veloce errore, tentativi di lettura 2 e correzioni errori software. Dovete cliccare sul tasto destro del vostro masterizzatore. Una volta, questo qua, ragazzi, serve per creare l'ISO, quindi voi prendete il gioco originale PS1 che avete, volete farci un ISO, lo mettete dentro il masterizzatore, aprite con CD e mettete queste impostazioni, poi cliccate il tasto destro sul vostro masterizzatore, mettete le spunte su tutte e tre queste cioè dovete permettere la lettura del sottocanale delle tracce dati, delle tracce audio e dei CD text dei dati audio. Mettete tentativi di lettura 2, correzione errori software. Qui vi spiega che in base al masterizzatore che avete dovete cambiare il tipo di lettura, ma ve lo leggete perché per me le impostazioni di default vanno bene, ho provato 1000 volte. Poi dovete andare avanti su Protected PC Game o Game CD uguale, tasto destro del mouse, fate personalizza, dovete mettere leggi sottocanale
dati delle tracce dati e settore dati rigenerati, velocità di lettura max. Poi dovete mettere impostazioni di lettura audio, dovete mettere 32x, buona lenta e leggi sotto canale dati delle tracce audio. E poi infine su gestione errori dovete mettere salto veloce errori abilitato, non riportare errori di lettura, scansione intelligente dei settori leggibili e 86 come salto per settore. Poi fate crea formato Q se volete, così avete il formato CCD, Q, IMG e sub che è il migliore. E contiene quindi in questo modo voi dal gioco originale avete Medieval, avete Legend of Dragoon che sono protetti, avete Tomb Raider 2, avete il gioco originale, lo mettete nel masterizzatore, impostate Clone CD in questo modo e dopo aver cliccato ovviamente su crea immagine, in questo modo avrete copiato dal gioco originale, dalla immagine, avrete fatto un'immagine in formato CD, Q, IMG, sub che conterrà le protezioni del gioco e tutte le sottotracce audio. Quindi se voi lo giocate su emulatore per PC andrà perfetto senza applicare patch, anche se il gioco è protetto, non serve. Invece se poi volete giocarlo su console PS1 di backup o su PS3 o su PSP bisogna applicarci le patch anticopie se il gioco è protetto, nel caso Tomb Raider 2 Medieval, perché le console, perché dopo quando lo rimasterizzate la copia, il masterizzatore non è capace di rileggere le protezioni e di scriverle. Il masterizzatore le sa leggere dal disco all'ISO e le sa creare, ma non le sa ricreare, cioè rimasterizzare dall'ISO al disco. Questo perché nelle fabbriche, la Sony, quando fa i dischi originali PS1, hanno dei masterizzatori particolari che riescono a leggere le protezioni del gioco e incidere su disco. Invece i masterizzatori normali che la gente ha riescono soltanto a leggerla dal disco originale, copiarla nell'ISO, ma non fare viceversa, cioè dall'ISO riscriverla sul disco. Quindi se voi giocate su PS1, PS3 o PSP dovete in ogni caso, che sia che l'avete in BinQ sia in CCD, Q e MG Sub, applicare la patch anticopia se il gioco è protetto. Invece se giocate da emulatore per PC non serve, basta che l'avete in CCD, Q e MG Sub se è protetto. Ragazzi è molto complicato, ma ci ho perso anni a capire queste cose e ci si sbatte la testa un sacco, però leggetevi con calma questo tutorial e capirete tutto. Quindi con queste impostazioni avrete una immagine perfetta, le vostre copie anche se sono giochi protetti funzioneranno perfettamente senza bisogno di alcuna patch, ecco, su emulatore, altrimenti se lo masterizzate ci vuole la patch. Passiamo invece a masterizzazione. Quindi abbiamo creato l'ISO, vi ho spiegato come fare, l'ISO perfetto, ora passiamo alla masterizzazione perfetta. Quindi se voi giocate su PC, con l'emulatore PC, a posto, siete a posto. Se invece volete giocarlo su console originale, o su console come PSP, PS3, quindi o su PS1, io credo che col PSIO non serva applicare la patch anticopia, non credo, però non ho testato, bisogna fare delle prove. È facile, basta mettere Medieval 1, giocare, arrivi al terzo livello, se appare l'icona di un disco col punto esclamativo vuol dire che il gioco non è stato cioè che non vengono lette le protezioni perché la patch anticopia, la protezione anticopia funziona e quindi va applicata la patch. Comunque la masterizzazione dei dischi PS1 protetti anche multitraccia, quindi peggiori, quindi più complicati. Allora, ci vuole CDR, vi ho fatto vedere quali, vi consiglio quelli della Verbatim, che abbiano codice regionale di ID Manufacturer MCC, quindi Mitsubishi Chemical Corporation. Vengono letti benissimo, non si usura la lente della console, non avete problemi. Anche i Sony vanno bene, ma a volte la console fa fatica. Allora, bisogna avere la copia virtuale del gioco, quindi l'ISO che abbiamo creato in precedenza, io dico ISO, ma in realtà ci vuole quel formato che vi ho detto prima. E bisogna avere Diamond Tool installato, che è quello che monta l'ISO, l'immagine, e usare sempre con Clone CD questa versione o quella di prima uguale, premium. Dovete aver messo tutte le impostazioni che vi ho fatto vedere prima e fare in questo modo. Allora, inserire il CD vuoto che vi ho già detto, masterizzare le coppie multitracce. Per masterizzare bisogna montare l'ISO, l'immagine che avete, dal file Q o CCD. Quindi fate tasto destro, vi faccio vedere, allora, vi faccio vedere una cosa. Innanzitutto questo vedete Clone CD che io l'ho. Vedete, da qua si crea il file immagine, quindi quello che abbiamo fatto prima, dal gioco originale all'immagine.
Da qua invece, ecco, questa è la funzione che vi servirà, copia CD, perché voi montate il gioco, la ISO che avete, virtualmente su Diamond Tool, quindi è come se fosse un altro masterizzatore che avete, un altro lettore CD, quindi bisogna fare copia da CD da un CD, che è quello virtuale che avete montato, al vostro CD fisico, il vostro CDR che voi metterete per masterizzarlo, quindi questa è la funzione da fare. Ecco, quindi vi faccio vedere, andiamo a prendere una ISO PS1 corretta. Allora, aspettate un secondo, che c'è l'hard disk che si è addormentato. Allora, PS1, allora ISO. Allora, andiamo per esempio, faccio vedere. Guardate, Crash Bandicoot 3 è BeamQ, quindi si monta Q, fate tasto destro, apri con Diamond Tool. Si aspetta che venga montata l'immagine. Ecco, appare come se fosse un disco praticamente. Vedete, unità F. Quindi bisognerà copia da CD che è nella F a copia al CD che è nella E, che sarebbe il disco fisico che noi inseriamo il CDR. Ecco. Oppure, vedete, nel caso di Medieval 1, che è protetto, io ce l'ho in formato CCD QMG sub. Bisogna fare da CCD, bisogna fare così. Apri con Diamond Tool, si aspetta, montaggio, e adesso parte. Ah, perché adesso lo vede come CD audio, capito? Non è un problema, comunque guardate, è questo. Eccolo qua. F, Medieval, eccolo qua. Perché legge gli audio, vedete il codice è 01494, quindi abbiamo tutto. Adesso io faccio smonta perché non mi interessa averlo. Quindi espelli, come se fosse proprio un CD, ecco. Allora, quindi se l'avete da se volete giocare su emulazioni senza masterizzarlo, questo va già bene. Altrimenti se volete giocarlo sulla PS1, masterizzarlo sulla PSP e PS3, dovete applicare la patch anticopia. Anche a questo formato va applicato sul file la patch va applicata al file immagine se è in questo formato clone CD, altrimenti se è in BeamQ come Crash Bandicoot 3 va applicata al file bin. Ok, quindi torniamo a noi, montiamo l'ISO con Diamond Tool dal file Q o CD in modo da avere tutte le tracce lette, le sottotracce. Poi bisogna avviare clone CD e fare copia da CD, come vi ho detto, selezionare la periferica virtuale creata che abbiamo fatto noi, e questo vedete è il nostro masterizzatore col disco fisico dentro, quindi comunque vi spiega tutto. Dovete aver impostato clone CD Premium seguendo la guida che vi abbiamo detto prima, con tutte le impostazioni di prima, fare personalizza, poi bisogna mettere copia al volo, sempre protected PC game, fare personalizza, mettere velocità, ecco. Bisogna mettere, allora qui secondo me ragazzi è sbagliato perché ho provato la PS1 che fatica a leggerlo. Io vi consiglio di mettere non velocità di scrittura massima, ma 4x, 8x massimo. Insomma la minima che il vostro masterizzatore supporta, perché io ho visto che la PS1 a leggere i CDR masterizzati veloci fa molta fatica, quindi fate 4x, 8x, il minimo che potete fare. Poi mettete settori deboli emula, non riparare sotto canale dati, e clicca su ok e parte la masterizzazione. Una volta che è stato masterizzato, ragazzi, mettete il disco nella console col mod chip e partirà perfettamente. Altrimenti e raga, ecco l'altra cosa, prima di masterizzarlo, se il gioco è protetto dovete applicare la patch all'immagine, ovviamente. Anche se volete convertirlo per la PSP o per la PS3, per la PS3 non bisogna convertirlo, bisogna solo applicare la patch. Per la PSP dovete usare il programma di prima per convertirlo nel file boot, bisogna prima applicare la patch. Per esempio Medieval sulla PSP, ma anche sulla PS3 non va, se voi buttate dentro al PS3 il file, l'ISO di Medieval, CCD, Q, IMG sub, così non andrà, si bloccherà al terzo livello, va applicata la patch prima. Invece su PSP uguale, se voi fate le boot così com'è dal CCD, Q, IMG sub vergine, non andrà, si blocca al terzo livello, dovete applicarci la patch e poi convertirlo in e-boot col programma di prima. Ecco. Quindi, riassumendo ragazzi, quello che fa la differenza fra un CD originale PS1 e una copia masterizzata è che quelli originali hanno le protezioni scritte sopra. Hanno addirittura anche un pregap, che è un codice che sarebbe il blocco regionale, ma se voi avete il mod chip, il blocco regionale viene bypassato dalla console. Vedete, la A, SHEA vuol dire America, SHE sarebbe il BIOS, il controllo del BIOS.
il SHE è l'Europa, la I è il Giappone e la V è il NetherRealm, che è una versione di PS1 fatta apposta per fare i giochi in casa, ecco, giochi homebrew. Quindi se voi avete il mod chip, questo codice di pregap che è inciso sui dischi originali e basta, viene bypassato perché il mod chip bypassa questo. Ma il gioco originale, a differenza di quello masterizzato, ha anche le protezioni scritte sopra, cosa che il nostro masterizzatore comune di casa non può fare. Ecco perché va applicata la patch anticopia all'immagine se il gioco è protetto. In questo modo bypasseremo le due tipi di protezioni. In questo modo non ci sarà più differenza fra un gioco originale e un gioco masterizzato. Quindi la console verrà ingannata. Prima verrà ingannata dal pregap, sul pregap tramite il mod chip installato. Poi verrà ingannata per quanto riguarda la protezione anticopia, applicandoci la patch corretta se il gioco è protetto. Se il gioco non è protetto, non gli interessa. Ecco, qui spiega come funziona il sistema di protezione della PlayStation 1. Qui fa vedere addirittura che vendono dei CDR neri, ma costano un sacco di soldi, non è necessario. E basta così. Ora adesso vi faccio vedere l'ultima cosa, cioè come configurare l'emulatore PS1, e poi direi che ci siamo, perché vi ho mostrato tutto quanto. Ragazzi, è un tutorial lungo. Io le cose le faccio così, non sto lì a editare, perché altrimenti io ho tante di quelle informazioni che ci vorrebbero mesi e mesi. Se fossi uno youtuber che ha un sacco di iscritti e guadagnasse dei soldi, farei le cose proprio professionali, fatte bene, ma a me interessa trasmettervi le conoscenze, perché è anche un backup mio, perché queste qua sono informazioni che se da un momento all'altro chiudono Dobu Station, ragazzi, tutto questo sapere viene perso. Io l'ho accumulato in anni di test, di esperienze, e voglio mantenerlo sul mio canale. Poi dopo potete dire ma il video non è editato, di qua di là, a me non interessa, l'importante è dare informazioni. Comunque, emulazione PS1 su PC. Allora, l'emulatore che vi consiglio è questo, ovviamente, è l'EPSXE. Come va configurato? Allora, bisogna mettere nel BIOS tutti i BIOS corretti. Il BIOS europeo, ragazzi, è questo, il 7502, questo, il BIN. Questo è il BIOS europeo. Poi, niente, questo non ci interessa, ci vogliono le ISO, ovviamente, le ISO dei giochi nei formati che vi ho detto. Ci vogliono le memory card, che le crea da sole, memory card 1 virtuale, 1 e 2. Poi ci vogliono i plugin, che sono i plugin video e audio, eccetera. E dopo vi farò vedere quali usare. Gli shaders, ragazzi, non sono necessari, sono dei filtri grafici che migliorano ancora di più. Io vi consiglio il Natural Shader con l'anti-aliasing Bloom, che è il migliore sia per i giochi 3D che per i 2D. Se da dire, lo trovate in rete. Si chiama Natural Vision Shader più AA Bloom. Poi c'è basta queste cose. Ecco, poi vabbè, questi sono i file di sistema. Qui ci sono tutte le guide di Domu Station che si scaricano come backup da qua. Vi ho fatto vedere da qui. Allora, si avvia il file EPSXE, il file exe. Allora, innanzitutto dovete avere l'ultima versione, che adesso io ho la 2.0.2, ma forse ne sono uscite altre, perché adesso non gioco più da emulatore, perché uso console originali, io preferisco così. Allora, dovete mettere CPU 1, modalità CPU Dynarec. Questo va bene su Pixel Precision perché rispetta esattamente com'è la console. Questo qua vi consiglio di lasciarlo e boh. Poi dovete andare su configura plugin. Allora, innanzitutto aspettate, memory card c'è la 1 e la 2. Poi il BIOS usate, qui adesso su questo qua il 3000, ma vi consiglio di mettere 7502, questo qua. Poi dovete mettere gamepad, ecco, gamepad 1 e 2, se avete l'adattatore che vi consente di utilizzare tramite USB del PC il controller PS2 o PS1, basta configurarlo qua, perché mettete direct input, dovete mettere il DualShock, mettete per avere la vibrazione dovete mettere Type DX Joy 1, dovete mettere Big Motor costante e quest'altro dovete mettere senza, ecco, per avere la vibrazione se la volete. Poi dovete mettere tutti i tasti, dovete schiacciare qua col mouse e poi schiacciare il tasto corrispondente, vi configura tutti i tasti. Poi ovviamente usate la tastiera, potete farlo da tastiera. Poi vi dovete mettere audio, ragazzi, vi consiglio di usare quello di default, l'EPSXE SPU Core, mettete latenza normale, audio effetti completi. E poi la cosa più importante, il video, ragazzi, il video. Ci vuole questo plugin, questo. Il plugin video è questo qua.
aspettate un attimo che carica, perché un po' che non lo avvio, quindi ecco, è questo, il Petes OpenGL2 Driver 2.9, è il miglior plugin video. Fate configura, potete mettere full screen 1920x1080 se avete la mia risoluzione, mettete la vostra risoluzione 32 bit, mettete qui, ragazzi, dipende dal vostro PC. Avete un PC potente come il mio, un i7 con un Nvidia 1080 o io sono 2060, potete mettere tutto il massimo qua, quindi 2 qua, mettete Very High, la risoluzione X, la risoluzione Y mettete 2 e 3, Very High, Ultra High. Vi spiega qua che tipo di scheda video dovete avere. Poi mettete Stretching Mode 0, però sono tutte cose personali qua, Render Mode 2, io queste qua sono le mie impostazioni personali. Poi per quanto riguarda le texture, per avere la massima qualità sia nei 2D che nei 3D, mettete 4 qui e 2 qua. La VRAM della scheda grafica mettete Auto Detect 0, poi mettete Auto Detect, dovete arrivare automaticamente il limite dell'FPS, il frame skipping non usatelo. Poi fate standard, full, standard, mettete lo screen filtering perché è un bellissimo filtro schermo. Ecco, lo shader, se l'avete, va messo nella cartella shader, va messo in impostazione 5, mettete maximum per avere l'effetto massimo. Poi mettete il filtro, questo qua che rende i filmati meno pixelati, disabilitate lo screensaver, qui ci sono le impostazioni speciali per i giochi ma non vi interessano, basta. Vi faccio vedere come si vede. Adesso però rimetto finestrato, altrimenti ci sono dei problemi. Faccio vedere come si vede, avviamo una ISO, ma l'avete già visto anche sul canale. Comunque avviamo appunto Crash Bandicoot 3 sempre per esempio, ecco qua. Qui ho spostato lo shader, non importa, è solo per farvi vedere. Comunque l'emulatore non li uso più, ma almeno uno può giocarci. Quindi in questo modo, se avete CCD qui a mezzi sub, non serve avere la patch applicata. Sony Computer Entertainment Europe presents a Universal Interactive Studios production. Okay, created and developed by Naughty Dog. Crash Bandicoot 4. Press start to begin. Come vedete si vede molto bene, Vedete, se vedere il gioco adesso. Adesso ragazzi magari ha laggato una volta o due, ma perché? Perché sto registrando, ho messo le postazioni al massimo, sta registrando, c'è anche il browser aperto, è normale, ma normalmente quando giochi con le mie prestazioni non lagga. Dovete cercare voi le impostazioni migliori dell'emulatore, ovviamente. Però vi ho dato le mie, insomma. E niente ragazzi, basta, io ho detto tutto e spero che questo tutorial vi sia servito. Se il video vi è piaciuto mettete mi piace, commentate i vostri dubbi e tutto il resto, condividetelo, iscrivetevi al canale, mettete la campanella e tutto il resto delle notifiche. Io vi ringrazio e spero che vi sia servito. Vi ho dato tutto il mio sapere, più di così non potevo fare. Basta, alla prossima dal mio orgoglio del pensamento.
Warning. Warning.